Siamo qui con Stefano Mosci, nome una garanzia, uno dei tennisti sardi assolutamente più famosi, peraltro vincitore 2 volte nel singolare e più volte nel doppio. Come mai non ti troviamo nel tabellone del singolare? Nel singolare per una questione meramente penso legata non tanto alla carta d'identità quanto insomma proprio le battute, al fatto che ho un problema al ginocchio che è un pochino più importante e quindi mi mette nella condizione che, messo specialmente su questa superficie, genera problematiche anche banali, nel senso che comunque magari per 1 o 2 giorni a seguito di un match o 2 match sono costretto a fermarmi o a dover ridurre l'attività, quindi onestamente mi sarebbe dispiaciuto di dover interrompere tutte le manifestazioni che poi sarebbe trattato magari di dover abbandonare tutte, sia singolo che doppio misto, e nell'economia del torneo ho pensato che piuttosto non fare niente, comunque mi avrebbe fatto piacere giocare il doppio perché insomma è un pochino meno gravoso forse per le articolazioni, allo stesso tempo tutto sommato mi diverto ancora, l'ho fatto con Elisa, che è una nostra allieva storica, e con Nicolò Pesce l'avrei fatto il doppio maschile, poi c'è stato un disguido, non abbiamo potuto giocare, però questo è lo spirito con il quale insomma, oggi gioco questa manifestazione che reputo assolutamente importante, per la quale ho reputato non fosse il caso magari di compromettere altro, perché purtroppo devo far conto del fatto che questo problema esiste ed è una cosa che mi porta un po' dietro. In questa superficie mi avrebbe fatto piacere molto onestamente giocarlo ovviamente da noi al Teniscagli, ma non perché qua è assolutamente organizzato in maniera magnifica e Luca e tutti gli organizzatori meritano questo e di più. Diciamo che per la stagione, considerato che in Serie A avevo giocato abbastanza bene e stavo abbastanza bene fisicamente, mi avrebbe fatto piacere poterlo giocare e disputare in una superficie che fosse un po' più permissiva nei confronti delle mie usurate ginocchia. Solo questo. Quindi diciamo, largo ai giovani, la tua esperienza da allenatore, da responsabile dell'agonistica al TC Cagliari, quanto è importante l'esperienza di un giocatore come te per questi giovani emergenti? Cosa cerchi di insegnare come prima cosa? Cosa cerco di insegnare? Ma io credo che l'esperienza sia in assoluto, anche banale da dire, sia importante anche magari aver fatto essere inciampato in qualche situazione, oppure aver fatto delle scelte sbagliate come programmazione, come allenamento, come torneo, qualsiasi cosa. Deve essere chiaramente accompagnato da una forte leva motivazionale nel voler trasmettere, e a me penso di poter dire che sono diventato un maestro molto più vocativo, nel senso che veramente gli ultimi anni in cui giocavo tutto avrei detto meno che avrei fatto l'allenatore, invece dopo un primo momento di titubanza devo dire che mi piace molto, dicevo prima, anche aggiornarmi e stare molto con i ragazzi, quindi ho anche una fortuna perché tutto sommato a volte faccio anche fatica a pensare che sia il mio lavoro, no? Perché è quello che mi piaceva fare da piccolo assolutamente, quindi è quello che ho la fortuna di portare avanti adesso. Come ultimo commento ti volevo chiedere in cosa trovi cambiato il tennis magari dei tuoi primi anni rispetto a quello che incontri oggi in questi campionati? Io adesso rischio di dire una cosa che magari non mi avvicinerà alle simpatie di molti, però in me penso che ci sia un'eccessiva presenza dei genitori. Mi piacerebbe, non come presenza fisica, mi piacerebbe però che i ragazzi, questo lo vivo molto anche in temi sui miei, quindi non dico che esistano casi, no, dico che però mi piace l'idea e trovo assolutamente necessario il fatto che il tennis rimanga intimamente dei ragazzi, possono vivere questa esperienza di vita, di crescita personale, chiaramente assolutamente supportato dall'ambito familiare, ma nel rapporto con il proprio maestro, che comunque è una cosa assolutamente da tutelare, da preservare, da incentivare, anche che sia anche che possano inciampare in delle cose loro, quindi delle volte un po', non ti nego che storco il naso, ma non rispetto a questo torneo, anzi ha già un profilo diverso, perché comunque sono anche molti genitori che vengono qua in una bella location, che quindi hanno il piacere anche di vivere, no? Rispetto magari a delle amicizie che si possono venire a generare, però in generale il tennis, soprattutto giovanile, delle volte può storcere il naso e un po' disinnamorare proprio per questo motivo. C'è troppo filtro rispetto a quello che per me dovrebbe essere il rapporto tra tecnico, maestro e anche maestro, quando anche di età molto precoci.
tra maestro e ragazzo. Ecco, il tennis secondo me dovrebbe essere sempre, non si dovrebbe perdere di vista, noi adulti non dovremmo perdere di vista che il tennis è un momento di crescita del ragazzo. Siccome è uno sport che per esperienza dico che è facile, è uno sport per cui farsi prendere, farsi avvinghiare e per cui amarsi è assolutamente facile, però noi dobbiamo avere secondo me la missione, la visione chiara di dover far vivere i nostri figli e i ragazzi che abbiamo sotto un po' più a piene mani, poter godere più a piene mani di questa esperienza.